Il terrestre ha avuto fortuna! Oh! Puh! Oh! Yeah! Ah! Ah! Buh! Lua! Ah! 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 No! No! Ah! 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 Non finisce qui! I terrestri mi fanno arrabbiare! No! Devi andare più veloce di così! Cercavi di sorpassarmi? Adesso faccio sul serio! Te la sei cercata, terrestri! Che bella giornata! Sono imbattibile! I terrestri non mi fanno paura! Te la farò pagare! Tutto questo è inaccettabile! Non posso perdere! Dovrai fare di meglio!